e dove vai tu vengo anch'io eh e dove vai tu vengo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Lo sto inseguendo. Ascoltami, non viene con gli altri, io lo inseguo. Ma smetti, da pieno a fare le zone. Inizio. Ma se lo metti sui piedi. Te frega. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.